Iniziamo il 2026 con una storia molto particolare. È una storia di doppiogiochisti, di spie, di sudafricani, di nazisti. È una storia che sarebbe degna di un fumetto e per certi versi lo è diventato. Addirittura è diventata anche un film, per quanto sia stata molto modificata al punto da diventare un bel divertimento cinematografico, ma qualcosa di molto distante dalla storia reale. Se qualche anno fa, in piena pandemia, siete andati al cinema a vedere The Kingsman, le origini, sarete stati sicuramente affascinati dalla figura del pastore, il cattivo del film, interpretato dall'attore Matthew Good, che interpreta in quel film un ufficiale scozzese, il capitano Morton, che si rivela essere in realtà il capo di una rete di spie e di sabotatori che ha un solo scopo, quello di distruggere l'impero britannico. Ora, non è mai esistito nessun capitano Morton, però le ambientazioni del film, la morte di Lord Kitchener, ben rappresentata tra l'altro nel film, e anche alcune ossessioni dello stesso pastore, nonché il passato nella guerra boera, porta a un personaggio storico realmente esistito, un uomo che per tanti anni ha rappresentato per i servizi segreti inglesi e americani una sorta non di primula rossa, ma di primula nera, anzi una pantera nera, Black Panther, così era chiamato in codice. Oggi vi racconto la storia così avventurosa e così incredibile da sembrare frutto della fantasia di Fritz Joubert Duquesne, la pantera nera, il nazista sudafricano, l'uomo che mise in piedi più e più volte operazioni tali da mettere in crisi tanto la Gran Bretagna quanto gli Stati Uniti, fino alla sua definitiva cattura e allo smantellamento della sua organizzazione. Prima di addentrarci nella nostra storia di oggi, vi ricordo l'importanza della sicurezza online, un tema fondamentale. D'altronde, se state vedendo questo video, se state ascoltando il podcast, è chiaro che lo state facendo attraverso una rete internet, e se state utilizzando una rete aperta, comune, gratuita, un wifi, potreste essere oggetto delle attenzioni di qualche malintenzionato che potrebbe voler carpire i vostri dati per farne chissà che cosa. Per ovviare a questo rischio, noi di Dentro la Storia ci siamo affidati a un partner strategico, si chiama NordVPN, è la migliore VPN in circolazione, un servizio che vi consente di navigare in completa sicurezza ovunque vi troviate, da qualunque dispositivo, e anche vi consente di accedere a contenuti che potrebbero essere bloccati per motivi di geolocalizzazione. Questo servizio vi è accessibile in qualità di amici di Dentro la Storia. Vi basta cliccare nei link che trovate in descrizione e accederete ai piani biennali di NordVPN con sconti esclusivi, una estensione particolare del servizio completamente gratuita e i soliti 30 giorni di garanzia soddisfatti o rimborsati. Quindi cosa volete di più? Ah, non lo so io. Una storia degna di un fumetto, si diceva, quella di Fritz Joubert Duquesne, nato a East London, nel sud-est della colonia del Capo, il 21 settembre 1877. Nato in una famiglia afrikaner di origini ugonotte, un esponente della comunità boera, discendente dei coloni francesi e olandesi che si erano stabiliti in Sudafrica nei secoli precedenti. Il contesto in cui il giovane Duquesne crebbe era segnato da due tensioni fondamentali: l'espansione coloniale britannica, sempre più aggressiva nei confronti degli stati boeri, e il radicamento di un'identità nazionale afrikaner basata su lingua, religione calvinista e vita rurale. Il problema nella vita di Duquesne è che è difficile riuscire a verificare tutte le fonti. Lui stesso ha reso dichiarazioni a volte surreali, a volte difficili da verificare, quindi prendete con le pinze tutto ciò che siamo riusciti a radunare sulla sua vita. Duquesne dichiara che la sua infanzia fu segnata da spostamenti continui, dovuti alla professione di allevatori dei suoi genitori, ma anche alle stagioni di caccia. Il giovane Duquesne imparò subito a maneggiare le armi da fuoco e a leggere le tracce degli animali nella boscaglia. Secondo la sua biografia, sarebbero state suo padre e suo zio a insegnargli, ma quelle doti sarebbero state ancora più utili nella sua maturità. La sua educazione formale fu frammentaria, quella informale, invece, fu estremamente ricca. Lingue, tradizioni tribali, abilità pratiche e una precoce consapevolezza del conflitto che stava agitando la sua regione natale. Il giovane Fritz crebbe con forte senso di appartenenza alla causa boera.
Vide l'ascensione di figure come Paul Kruger, il politico simbolo degli Afrikaner, o dei generali Botha e De Wet, i simboli della resistenza. Allo stesso tempo, il giovane Duquesne assistette anche all'avanzata britannica e ai cambiamenti epocali all'interno dell'amministrazione coloniale. Lo scoppio della seconda guerra boera, dal 1899 al 1902, rappresentò per Fritz Duquesne l'ingresso nella storia. Arruolatosi come scout e come cecchino, mise subito in mostra un istinto tattico fuori dal comune. La guerriglia boera, una tattica di battaglia basata su velocità, conoscenza del territorio e un perfetto uso del cavallo, si adattava perfettamente alla sua natura. D'altronde aveva imparato a cavalcare prima di raggiungere i 14 anni. Duquesne partecipò, sempre secondo le sue affermazioni che sono in parte confermate ma in parte ancora alla ricerca di dati fattuali, a diverse azioni di disturbo, oggi chiameremo azioni di comando o di guerriglia, il taglio delle linee telegrafiche, incursioni notturne all'interno dei campi trincerati inglesi, i sabotaggi delle linee di rifornimento logistico. Non solo, Duquesne sperimentò anche nuove tattiche, come la mimetizzazione, mise a prova la propria resistenza fisica e si dimostrò estremamente preciso nel tiro di cecchinaggio. Tutto ciò lo rese un combattente particolarmente temuto, non però un combattente destinato a restare in eterno a piede libero, perché gli inglesi alla fine si accorsero delle sue doti e lo arrestarono, trasferito prima in un campo di prigionia in Sudafrica, poi nel famigerato complesso carcerario delle Bermuda. Venne classificato proprio qui come prigioniero altamente pericoloso. Secondo alcune sue versioni, assistette alla morte della madre, deportata, maltrattata, morta di fame e di malattia. Questo episodio però non è verificato, potrebbe essere stata una rilettura, una riscrittura dello stesso Duquesne, ma è qualcosa che sicuramente contribuì alla nascita del suo odio viscerale verso il Regno Unito. Quello che abbiamo visto nel film Come il pastore sarebbe nato lì, alle Bermuda da cui Duquesne riuscì a fuggire, nonostante anche su questo fatto ci siano delle testimonianze discordanti, in maniera, diciamo, rocambolesca. Sfruttando una notte di tempesta, o forse approfittando di una distrazione occasionale delle guardie, Duquesne riuscì a lasciare l'isola delle Bermuda e raggiungere il Sud America. Da questo momento in poi, dalla sua evasione dal carcere, la sua vita prese una direzione quasi irreversibile, quella dell'uomo senza patria, sempre braccato, destinato a ricostruirsi dell'identità in continuazione e con una missione precisa: distruggere il Regno Unito. Dopo la guerra, l'ex combattente boero trovò riparo in Brasile, in Argentina, in vari territori dell'Africa occidentale portoghese. Si dedicò principalmente alla caccia grossa, partecipando a spedizioni geografiche, ma lavorò anche per alcuni giornali, per delle riviste specializzate, scriveva della fauna, dei paesaggi esotici. Va detto che l'opera di narratore di Duquesne venne eccezionalmente apprezzata, perché riusciva a trasformare anche dei singoli episodi piuttosto banali in dei racconti avvincenti che catturavano il lettore. Però anche qui va sempre analizzata qual è la verità e qual è la finzione, quanto di ciò che raccontava Duquesne era vero, reale, accaduto e quanto era frutto della sua grande inventiva. Il suo ruolo di guida e di cacciatore professionista gli garantì l'accesso ai circoli diplomatici, uomini d'affari, funzionari coloniali. È molto probabile che proprio negli anni immediatamente precedenti alla Grande Guerra, Duquesne abbia iniziato a collaborare sistematicamente con l'intelligence tedesca. Parlava perfettamente l'Afrikas, l'inglese, il tedesco, il francese e anche il portoghese che aveva imparato nell'attuale Angola. Conosceva rotte navali, punti di rifornimento, operazioni minerarie britanniche, il perfetto profilo per essere un agente sul campo. Col tempo Duquesne non aveva solo imparato altre lingue, aveva imparato anche a travestirsi da aristocratico britannico, da esploratore sudamericano, da ufficiale russo, da medico di bordo. Una versatilità incredibile, la capacità ogni volta di adattarsi a vivere nuove vite. Ma arriviamo all'estate del 1914, quando scoppia la Grande Guerra. Una Grande Guerra che non si vive solo in Europa, arriva anche nelle colonie. Ed è proprio in Sudafrica che Duquesne trova l'occasione di mettersi al servizio di Berlino. Duquesne, va detto, nella sua vita così avventurosa, non si sa quanto vera, non si sa quanto ricostruita o addirittura inventata, era riuscito anche a inserirsi negli Stati Uniti, che all'epoca erano neutrali, ma già fondamentali come piattaforma logistica. Durante la Grande Guerra condusse diverse operazioni di sabotaggio, specialmente contro le navi mercantili alleate.
La sua copertura preferita era quella di giornalista o di corrispondente di guerra, a volte di uomo di sport, di cacciatore professionista. Secondo i giornali americani, Duquesne si sarebbe reso responsabile dell'affondamento di navi tramite cariche esplosive collocate come campioni commerciali, con la scusante di spedizioni all'interno del traffico commerciale verso le potenze dell'intesa. Ma c'è un episodio che fa svoltare la vita di Duquesne, a metà strada tra la storia e la leggenda, e che è narrato anche nel film. È l'affondamento, il 5 giugno del 1916, alle Orcadi, dello HMS Hampshire, un incrociatore britannico a bordo del quale c'era un vecchio nemico di Duquesne, Lord Kitchener, già vincitore della guerra boera, uno degli uomini politici e militari più influenti all'interno dell'impero. L'esplosione e l'affondamento dello Hampshire è sempre stato attribuito o a una mina o a un siluro di un U-boat tedesco. Duquesne ha dichiarato in più occasioni di aver fornito ai tedeschi la rotta precisa della nave, affermando perfino di aver orchestrato personalmente l'operazione. Gli storici, va detto, non hanno trovato prove decisive a supporto di questa versione, ma la sua presenza in quel periodo nei mari del nord e i suoi contatti con comandanti della Marina Imperiale tedesca rendono questa vicenda estremamente plausibile, almeno da un punto di vista di intelligence. Va anche aggiunto il fatto che la Germania imperiale premiò Duquesne con un riconoscimento ufficiale per attività di alto valore militare, e questo avvalora ancora di più la leggenda nera di Duquesne. Dopo il 1916 Duquesne si stabilisce negli Stati Uniti, costruisce la sua identità più duratura, alternando la vita rispettabile di conferenziere, esperto di questioni africane, con un sacco di attività illegali. Viene arrestato nel 1917 con l'accusa di aver affondato la propria imbarcazione da diporto per una truffa assicurativa, ma anche per contatti sospetti col consolato tedesco. L'episodio che più impressiona le autorità americane è la sua fuga dal carcere, la seconda dopo quella delle Bermuda. Questa volta lima le sbarre della cella usando dei strumenti improvvisati, svanendo poi nel nulla. Queste sue fughe contribuiscono alla costruzione di un'immagine quasi teatrale. Un uomo dalle mille vite, un trasformista, un mutaforma, un uomo capace di scivolare via, di dissolversi nel nulla. Negli anni 20 e 30, finita la Grande Guerra, Duquesne si muove tra New York, Washington e alcune capitali sudamericane. Lavora come conferenziere ancora una volta presso i club dei viaggiatori, circoli accademici, perfino nelle università. La sua attività è quella di promuovere la fauna africana, parlare di caccia, di politica coloniale, ma all'interno di quelle conferenze, ogni volta che si toccava il tasto proibito del Regno Unito, Duquesne diceva una sola cosa: che gli inglesi erano la più grande minaccia dell'Africa. Ed è proprio in questo periodo che Duquesne stabilisce rapporti sempre più stretti con gli ambienti filo-nazisti negli Stati Uniti. Esiste ad esempio un'organizzazione, il German American Bond. All'interno di questa organizzazione, Duquesne, nome in codice Black Panther, Pantera Nera, diventa un collaboratore intermittente ma affidabile dei servizi segreti tedeschi, che vedono in lui non solo un agente, ma un reclutatore, un uomo dotato di un notevole carisma, capace di guidare un'organizzazione sotto di sé. Ed è quello che effettivamente Duquesne fa. Allo scoppio della Seconda Guerra Mondiale, Fritz Duquesne mette in piedi quello che verrà definito il Duquesne Spy Ring, l'anello delle spie, un'organizzazione attiva tra il 1939 e il 1941, una rete che comprende 33 agenti che forniscono informazioni sui movimenti delle navi statunitensi, sulle ricerche scientifiche, sulla produzione bellica, ma è una rete che non può essere impenetrabile. Uno degli agenti presenti nella rete, William G. Sebold, tradisce Duquesne. Nel 1940, dopo un anno di attività, fermato dall'FBI per una faccenda di poco conto, Sebold decide di collaborare, di diventare un agente doppio, di contribuire alla cattura di tutto il gruppo. Attraverso registrazioni, fotografie, trascrizioni radio, Sebold consegna all'FBI le prove dell'attività di Duquesne e dei suoi uomini. Il 28 giugno del 1941 l'FBI effettua uno dei più grandi arresti coordinati della sua storia. Duquesne è arrestato e portato in carcere. Le prove a suo carico sono schiaccianti. Il processo, che si celebra nel 1942, quando ormai gli Stati Uniti sono già in guerra con la Germania, vede una condanna a 18 anni per spionaggio e altri 2 anni per violazione della legge sulle registrazioni degli agenti stranieri. Da quel momento, la leggenda nera di Fritz Duquesne finisce. Duquesne è già un uomo avanti con l'età quando viene arrestato, ormai ha 65 anni quando entra in carcere, e
la sua salute, già non perfetta, inizia a peggiorare. Soffre di problemi cardiaci, di dolori cronici, di deterioramento delle funzioni motorie. Nel 1954, dopo 12 anni di prigione, l'amministrazione giudiziaria degli Stati Uniti decide di rilasciare Fritz Joubert Duquesne per motivi medici e di affidarlo a un istituto di cura a New York, dove la Pantera Nera muore il 24 maggio del 1956. Nonostante questa fine anonima e silenziosa, la figura di Duquesne continua a attirare degli interessi a volte morbosi anche negli anni successivi. Documentari, romanzi, saggi, i fumetti, tutti raccontano ora una specie di eroe dannato, ora un criminale, ora un avventuriero romantico, ora una spia senza scrupoli. Ma perché tutto questo? Gli storici che hanno provato ad analizzare la figura di Duquesne, facendo molta fatica perché, come dicevamo, gli elementi documentali a supporto non sempre sono sufficienti, hanno comunque concordato su alcuni punti fermi. Primo, Duquesne fu un vero agente tedesco, attivo in entrambe le guerre mondiali e molto molto pericoloso. Secondo, Duquesne godeva di un carisma eccezionale, una dote che, unita al suo poliglottismo e anche alla sua capacità di narrare e di inventare, lo rendeva ancora più pericoloso. Terzo, Duquesne ha eseguito operazioni di spionaggio reali, per quanto alcune delle sue affermazioni, come quella sull'affondamento dello HMS Hampshire, siano abbastanza difficili da verificare. È assodato non solo il fatto che sia stato l'organizzatore e il capo dell'anello delle spie, ma anche che abbia portato a termine diverse operazioni coperte di spionaggio. L'aspetto più complesso di Duquesne è distinguere il Duquesne reale dal Duquesne raccontato da lui stesso. Molte biografie sono state influenzate dalla sua tendenza a costruire una narrazione grandiosa della sua vita, una narrazione in cui la realtà e l'invenzione si intrecciano, si mescolano e si confondono. La figura di Fritz Joubert Duquesne rappresenta uno dei casi più singolari nella storia dello spionaggio del XX secolo, non solo per le azioni in sé, ma per il modo in cui visse il ruolo della spia, quasi come se fosse il proseguimento naturale della sua esperienza di combattente boero, di guerrigliero, di avventuriero. Duquesne ha incarnato la linea sottile tra idealismo e opportunismo, tra patriottismo e tradimento, tra eroismo e criminalità semplice. È un personaggio sospeso tra più mondi, quello ottocentesco degli esploratori, della corsa coloniale, della Belle Époque, e quello moderno dei servizi segreti, dei complotti, delle spie, dei sabotatori, delle operazioni sporche. Il suo nome, ancora oggi, evoca un misto di fascino e di inquietudine. Ed è forse per questo che gli sceneggiatori di The Kingsman, il prequel di una serie cinematografica dedicata all'agenzia spionistica più glamour e più alla moda, hanno deciso di attingere a piene mani al background vero, verosimile o inventato di Fritz Duquesne per creare il pastore, questo capo terribile di un'altra agenzia di spionaggio, determinata a vendicarsi di Lord Kitchener, il massacratore dei Boeri, e in più in generale di tutta la Gran Bretagna. Se avete visto il film, sapete di cosa parlo. Se non l'avete visto, guardatelo. È divertente per certi punti di vista. Ricostruisce, rilegge, riguarda la storia con altri occhi, da altri punti di vista. In certi casi, è chiaro, è un fumetto, inventa, ma la figura del pastore è molto sovrapponibile a quella di Duquesne. Certo, Duquesne non ha mai avuto rapporti con Rasputin, non ha avuto rapporti con Hanussen, non ha avuto rapporti con Mata-Hari o con Gavrilo Princip, ma Duquesne, la sua vita, vera, verosimile, inverosimile, inventata o terribilmente reale, rappresenta ancora oggi un personaggio affascinante per quel fascino sinistro del male, capace di rivestirsi ogni volta, con un abito diverso, con un nome differente, apparendo in varie latitudini, ma con missioni precise e con la volontà di distruggere quello che è il nemico identificato, nel caso di Duquesne, l'impero britannico e i suoi alleati.